Stavolta, dopo il grande successo di Top 5 Songs by Green Day, The Offspring, Oasis, Red Hot Chili Peppers e The Verve, questa volta tocca la Britpop band inglese più famosa degli anni 90, ovvero i Blur, la sfocatura. Capitanati dal cantante Damon Albarn e dal chitarrista Graham Coxon, ci sono anche il bassista Alex James e il batterista Dave Rowntree. Questa mitica band di Londra, che ha pubblicato fino ad oggi, penso, 9 album, sì, compreso l'ultimo dell'anno scorso, una band che si contraddistinse proprio con questo genere Britpop divertente, poi però arrivati a metà carriera cambiarono genere, diventarono rock alternative, punk rock, insomma un po' di tutto, e restano tra le poche band, sinceramente, che mi abbiano sorpreso durante la loro carriera, ecco, che non sono rimasti nella loro comfort zone. Top 5 songs che faccio partire subito da There's No Other Way, cioè non c'è altro modo, tratta dall'album del 91 Leisure, Tempo Libero. There's no other way, there's no other way, all that you can do is watch them play. Secondo posto ci metto Country House, Casa di Campagna, tratta dal disco del 95 The Great Escape. Oh, lives in a house, very big house in the country. Watching nothing and repeats and a fool he hates in a country. Bambara. Terzo posto ci metto The Universal, l'universale, tratta anche questa da The Great Escape. This is the next century. Well, the universal's free. You can find it anywhere. Bellissima canzone, epica, catartica. Quarto posto ci metto forse la loro canzone più famosa al mondo, ovvero Song 2, canzone 2, che dura 2 minuti. Una canzone dove Damon voleva scimmiottare un po' con le canzoni grunge punk rock. Woohoo! Well, I feel I'm even all the time, but I never show what I need you. Please show me, ciao! Indimenticabile. E quinta ed ultima ci metto la bellissima e ipnotica No Distance Left to Run. Nessuna distanza da percorrere, tratta dal disco del 99, 13. Una canzone molto malinconica che Damon scrisse pensando alla sua ex fidanzata Justine Frischman, la cantante dell'Elastica. It's over, brum, brum. You don't need to tell me. I hope you with someone who makes you feel safe in your sleep. Been tonight, I won't kill myself. Try to stay in your life. I've got no distance left to run. Forse questa è veramente la mia preferita. Qualche altra canzone sottovalutata che voglio ricordare, sicuramente Out of Time, tratta dal disco del 2003. And you've been so busy lately that you haven't found the time to open up your mind and watch the world spinning gently out of time. Ma anche la bellissima Shameless Man, tratta anche questa dal disco del 95 The Great Escape. Please again so me. Na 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 na. Invece una canzone che secondo me fu un po' sopravvalutata, Girls and Boys, tratta dal disco del 94. Girls who love boys, two big girls. Oh, there's someone who really love. Ecco, quella un po' non mi ha mai fatto impazzire. Per il resto, i Blur, nella battaglia del Britpop, persero contro gli Oasis, perché gli Oasis stravinsero alla grande. Però gli Oasis sono più di 10 anni che si sono sciolti. I Blur continuano a fare musica di qualità, eh.